Giuseppe Sardino, cittadino di Naro, poi consigliere comunale, poi braccio destro del capo di Cosa Nostra Agrigentina Giuseppe Falsone, poi arrestato, poi pentito e poi collaboratore che più di ogni altro ha bruciato terra intorno al latitante di Campobello di Licata fino alla sua cattura. Giuseppe Sardino è stato anche complice di Falsone in 2 omicidi, è reo confesso e Rita Fulantelli, pubblico ministero della direzione distrettuale antimafia di Palermo, ne ha chiesto il rinvio a giudizio. Il primo morto ammazzato è l'imprenditore di Ravanusa Angelo Lentini, trucidato il 1° giugno 2006. Il secondo è Giuseppe Spatazza di Campobello di Licata, vittima della lupara bianca il 18 dicembre 2006. Giuseppe Sardino racconta che Angelo Lentini è stato ucciso perché avrebbe partecipato all'uccisione di Vito Zagarrio, amico del boss Giuseppe Falsone. Infatti, il 23 aprile del 2006 è stato ucciso da 6 colpi di pistola sparati a bruciapelo il pastore Vito Zagarrio, 40 anni, di Ravanusa. Dopo poco più di un mese, nella tarda mattinata del 1° giugno, ancora a Ravanusa, tra Corso Lauricella e via Martiri 16 marzo, è stato assassinato Angelo Lentini, 43 anni, che è fratello di Giuseppe Lentini, 58 anni, vittima di un agguato il 6 giugno del 2005. L'omicidio di Giuseppe Spatazza, invece, è stato un delitto preventivo. Falsone, secondo Sardino, lo avrebbe ucciso per evitare che, se si fosse pentito, avesse rivelato l'identità di un complice ancora sconosciuto, Pino Gambino di Ravanusa, poi arrestato nell'ambito dell'inchiesta Apocalisse il 26 marzo 2010. Più nel dettaglio, Falsone ha protetto Pino Gambino tanto da uccidere Giuseppe Spatazza perché, dopo il pentimento di Luigi Putrone, ha temuto che Putrone accusasse Spatazza del duplice omicidio dei fratelli Michele e Filippo Ferranti, uccisi a Campobello il 29 settembre del 1993. All'agguato avrebbero partecipato Putrone, Falsone, Pino Gambino e Spatazza, che fu ferito al braccio destro, e la moglie di Spatazza, che poi si separò dal marito, denunciò il ferimento ai carabinieri. Luigi Putrone non ha accusato Gambino perché non lo ha conosciuto e Falsone allora ha ucciso Spatazza per garantire l'impunità a Gambino. Sardino ha aiutato Falsone ad occultare il cadavere di Giuseppe Spatazza.